E allora mi dicono che ci siamo, quindi pronti per accogliere e dare il benvenuto alla giuria. E allora nuovamente, ancora una volta, a tutti voi, gentile pubblico, appassionati di nuoto, atleti e tecnici, un buon pomeriggio. Edoardo vi saluta e quindi siamo prontissimi, direi, per assegnare le ultime medaglie, gli ultimi titoli e vivere a pieno queste finali che restano per chiudere il programma di questa edizione 2024, la 24esima del Memorial Chiara Giavi. Dunque, manifestazione, ricordo sempre, organizzata dalle società di casa che ringrazio, Montebelluna Nuoto, Montenuoto, patrocinio del comune di Montebelluna, le collaborazioni preziosissime come sempre del comitato Chiara Giavi, del comitato regionale del Veneto e della federazione italiana nuoto. Quindi vedete schierati come sempre, procediamo con la presentazione della giuria e si parte dai giudici arbitri di questo pomeriggio di Treviso, Mariangela Coppe, Fabio Giordano. Maglia rossa, i giudici di partenza per il settore femminile, Francesco Bertola di Verona. Per il settore maschile, Mirko Antoniol, Treviso. Cronometraggio automatico manuale a cura della Federazione Italiana Cronometristi, Associazioni di Venezia e Treviso, direttore del servizio Marco Riato. È presente in piano vasca per garantire e assicurare l'assistenza medica il dottor Mario La Rocca. E allora direi che ci siamo, ringrazio giudici e cronometristi che prendono posto in piano vasca, ringrazio chi ci segue in streaming anche, portale di riferimento finveneto.org, grazie al team Sightland a curare appunto il servizio, un grazie a Maddalena, Federica, Corrado qui al mio fianco. Noi siamo pronti, lo siamo pronti per accogliere appunto in piano vasca i primi protagonisti, augurando a tutti voi un buon divertimento e un grande in bocca al lupo agli atleti per questa gara, in generale per la vostra stagione. Ricordo il primo blocco essere brevissimo, sono solo due partenze, una femminile e una maschile. Allora che dite? Li chiamiamo, le chiamiamo meglio, sono già pronti ad accedere, entrare in piano vasca alla prima finale di oggi, 400 stile libero femminili. In corsia 1 parte Elena Pavan, Montebelluna Nuoto. Corsia 2 Elena Curti, Cen Wisp Bologna. Alla 3 c'è Noemi Conte, Idros. Corsia 4 e miglior tempo questa mattina per Gymnasium Pordenone, Elena Savian. Corsia 5 Maria Viscardi, Idros. Alla 6 Martina Sacchini, Vissauro Nuoto Team. Corsia 7 Aurora Zanin, Notto di Nuoto 74. Alla 8 Nicole Innocenti, Rarinantes Adria Monfalcone. Allora viviamo insieme tutte queste finali del pomeriggio, andando in telecronaca, provando a raccontarvela nel migliore dei modi. Qui 400 stile libero assoluti, femminile senza distinzioni di categoria, con Elena Savian
che ha nuotato questa mattina il miglior tempo 4:23.08 e si è guadagnata la migliore corsia sulla carta, quella con il numerello 4. Passaggio ai 50 metri, proprio Elena a condurre, 30:15, con le altre atlete insomma lì vicinissime, in 8 decimi addirittura le prime 6. Ricordo anche di volta in volta quelli che sono i record della manifestazione. Ieri a memoria un 4-5 record sono stati battuti, questo in particolare risale addirittura al 2008 di Roberta Ioppi, 4, 7 e 26. Savian miglior tempo in batteria, ieri ben si è comportata nella prova dei 200 stile libero, così come Aurora Zanin in corsia numero 7, un po' nascosta, corsia non proprio centralissima, ma sappiamo delle sue potenzialità, infatti è lì tra le primissime dopo le prime 4 vasche di gara. Quindi prende proprio il comando Aurora dalla corsia numero 7, diamo anche i tratti nel dettaglio per i tecnici. Aurora 33.0, Viscardi 33.5, Savian 33.8. Siamo quindi a metà gara ai 200 metri, ancora una volta con Aurora, 33.4 per lei, Maria Viscardi 33.6, Elena Savian 33.7. Ancora una volta anche in questo pomeriggio si scatena nella seconda parte di gara e fa letteralmente la differenza. Capite, girava 33 alto fino a prima, adesso piazza lì un 31.0, nettamente la più veloce, scappa via e si mette a 1.27 di margine di tesoretto su Aurora Zanin, che continua stabile sul suo passo a 33.4, e sempre Maria Viscardi alla terza posizione, 33.5, il suo quinto tratto di 50 metri. Ma siamo già di nuovo a una virata, quella dei 300 in questo caso, con Elena Savian che incrementa e sta sotto nuovamente i 33, 32.5, Aurora non molla e prova a tenere il suo passo, 32.3. Elena Savian molto giovane, 2009, quindi primo anno junior, l'anno scorso ragazza è medagliata di bronzo ai criteri di Riccione proprio in vasca corta sulle 16 vasche. Siamo ai 350 metri, vediamo i distacchi. 32.3 per Elena, 32.7 per Aurora, e stabile, sempre tranquilla in terza posizione Maria Viscardi, 33.80. Quindi ultimo cambio di direzione, ultima subacquea per rimettersi nel 25 finale. Elena Savian in corsia numero 4 ha fatto letteralmente la differenza nel quinto tratto di 50 metri e questo le garantisce la vittoria in corsia numero 4, 4.18 e 87 l'ufficioso. Ottima anche Aurora Zanin, per lei la seconda posizione, 4.19.15, e terza Maria Viscardi, 4.24 e 31, che la spunta per soli 7 centesimi su Elena Curti, quarta, 4.24.38. Sono già confermati questi risultati, quindi ragazze per cortesia vi chiedo di restare vicine al podio, perché dopo la prossima finale andremo già subito a consegnare le medaglie. Quindi giriamo pagina e passiamo dal settore femminile a quello maschile, sempre in arrivo i 4 stile.
In corsia 1 parte Gabriele Marson, San Vito Nuoto. Alla 2 Luca Sernagiotto, Montebelluna Nuoto. Corsia 3 Matteo Munerotto, Wisp Bologna. Alla 4 Massimo Chiarioni, Idros. Corsia 5 Alessio Sartoretto, Idros. Alla 6 Giovanni Filippini, Vissauro Nuoto Team. Corsia 7 Lucas Erhardt, Sport Club Meran. Alla 8 Ivan Sartor, Montebelluna Nuoto. Partita allora quest'altra finale, il record è del 2009 di Federico Colbertaldo, 3:41,05. Primi 50 metri con Luca Sernagiotto 26,59, Matteo Munerotto 27,39, quindi Lucas Erhardt alla terza posizione dalla corsia numero 7. Quindi al centro della vasca ritroviamo ancora una volta i due protagonisti dell'Idros, Massimo Chiarioni alla 4 e Alessio Sartoretto alla 5, in teoria favorito per quanto fatto vedere in questa stagione, capace di nuotare ad ottobre 3:51,02. Passaggio super di Sernagiotto che prova a scappare via nella prima parte, 55,47 per lui. (1.10) il delta precedente, va a ricucire senz'altro Alessio Sernagiotto che riduce il margine a 0,54, 29,3 per lui contro il 29,8 di Luca, e poi Matteo Munerotto in terza posizione 30,2, Chiarioni 31. Operazione sorpasso direi completata, ancora prima di raggiungere la metà gara. Vediamo al rilevamento, al tocco con i piedi della piastra per la quarta volta. Sono 2 decimi di vantaggio per Sartoretto su Sernagiotto, 1,55,55 il suo passaggio. Ancora sotto i 30 secondi, Alessio Sartoretto 29,89 per coprire questi ultimi 50, Sernagiotto 35, Munerotto 29,5. Vediamo se siamo sotto ancora per la sesta volta, prossima virata è quella dei 300 metri e 3/4. 32, Sernagiotto 35, il più veloce in vasca al momento è Matteo Munerotto che mette nel mirino l'avversario, sono vicini di corsia e vediamo se ne avrà per scavalcarlo nel finale. Importanti le posizioni ma anche i tempi naturalmente per questi ragazzi in vista del proseguimento della stagione di vasca corta. 350 metri in arrivo, Sartoretto 29,8, Sernagiotto 30,0, Munerotto 30,0 anche per lui. Ultima virata, margini ancora consistenti quando manca ormai pochissimo alla fine di questa gara. Alessio Sartoretto quindi va a prendersela e vince a 3:53,97.
Luca Sernagiotto difende, mantiene la seconda posizione 3,55,82. Alessio Munerotto 3,56,8. Confermati ufficiali i risultati di questa finale. Quindi abbiamo già completato il primo blocco, il blocco dei 400 stile libero che prevedeva appunto queste due finali di apertura, quindi noi pronti per spostarci, invitando ancora una volta le ragazze che prima hanno nuotato la prova femminile, quindi Elena, Aurora e Maria. Insieme a voi tre ragazzi vi chiedo la gentilezza di rimanere qua in zona, Alessio, Luca e Matteo, per la vostra premiazione. E quindi andiamo in zona podio a consegnare le medaglie. Chi non meglio di lui poteva premiare i 400 stile libero. Ritroviamo il grande campione nonché attuale presidente di Montebelluna Nuoto, Federico Colbertaldo, accompagnato da Martina Zanchetta, consigliere della Montebelluna Nuoto. Cerimonia di premiazione dei 400 stile libero femminili. Terza posizione, medaglia di bronzo, i colori di Idros Oderzo, Maria Viscardi. Secondo posto, la medaglia d'argento per Nottoli nuoto 74, Aurora Zanin. E primo posto, vincitrice per Gymnasium Pordenone con 4,18,87, per lei la medaglia d'oro, quella gialla, quella pesante, la migliore, vince Elena Savian. Questo è il podio 4 stile femminili, Elena, Aurora, Maria. Cerimonia di premiazione dei 400 stile libero maschili. Terzo classificato, medaglia di bronzo per CN Wisp Bologna, Matteo Munerotto. Secondo posto, la medaglia d'argento per Montebelluna Nuoto, Luca Sernagiotto. E primo posto, gradino più alto del podio, vittoria per Idros col tempo di 3,53,97, Alessio Sartoretto. Questo è il podio, 400 sia libero maschi, Alessia, Luca e Matteo, e ringrazio Federico e Martina per aver consegnato medaglie e premi. Bene, quindi il primo blocco completato, adesso noi entreremo nel secondo. Vi ricordo ci sono 7 finali dei 100 farfalla, poi al termine le relative premiazioni, mentre per quanto riguarda la cerimonia delle borse di studio non sarà come da programma al termine di questo blocco, ma dopo quello successivo. Quindi detto questo, direi che possiamo subito ritornare alla vasca e proseguire con il programma chiamando le atlete della finale 100 farfalla ragazze.
Corsia numero 1 c'è Allegra Brugnoli, Idros. Corsia 2 Marta Bennati, Futura Club Prato. Corsia 3 Greta Serafin, Arca Team. Corsia 4 Martina Tarici, Montebelluna Nuoto. Alla 5 Linda Vendramini, Idros. Corsia 6 Emma Maddalena Bandiera, Montebelluna Nuoto. Alla 7 Alessia Castellan, Rarinantes Venezia. E in corsia 8 Caterina Costantinov, Acqua 18. Partita questa finale del 100 farfalla ragazze, il record 2018 di Angelica Cappelletto, 1:2:87. Miglior tempo Martina Darici questa mattina di gran lunga, 1:5:29, nettamente più veloce rispetto alle altre, quindi ovviamente la favorita Linda Vendramini, che prova a mantenere il suo passo in questa prima fase di gara e non è tantissimo distante, anche se il margine è evidente e visibile. Martina 30:73 su Linda 31:26, quindi Greta Serafin terza 32:37. Terza vasca verso i 75 metri, ultimo cambio di direzione, ultima subacquea e ora appunto la vasca finale ancora con Martina Darici in netto vantaggio, quindi vittoria direi ipotecata salvo stravolgimenti proprio nel finale. Le ultime 3 bracciate, ora 2, ora l'ultima per andare a schiacciare la piastra e vincere a 1:06:17. Quindi Linda Vendramini, ottima seconda, 1:06:93 a migliorarsi dalle batterie. Poi c'è Greta Serafin dalla corsia numero 3, 1:09:56, responsi già ufficializzati. Si prosegue, si va avanti con il ritmo di finali, la prossima maschile 2010, sempre 100 farfalla. In corsia 1 c'è Francesco Dal Corso, Idros Oderzo. Alla 2 Maximos Vasileios Serpezis, Sport Club Meran. Alla corsia 3 parte Davide Sartori, Centro Nuoto Le Bandie. Corsia 4 Tommaso Moro, Centro Nuoto Le Bandie. Corsia 5 Edoardo Balzano, Città Sport Vicenza. Corsia 6 Pascal Branda, Futura Club Prato. Alla 7 Enrico Botta, Idros Oderzo. Corsia numero 8 Leonardo Tonetto, San Vito Nuoto. Dentro quindi con questa prova 2010 Tommaso Moro, corsia 4, 1:4:48 questa mattina, miglior tempo per lui. Compagno di squadra Davide Sartori in corsia numero 3 col terzo miglior tempo, Edoardo Balzano alla 5 secondo miglior tempo, ma vediamo se sarà rispettato questo pomeriggio lo stesso ordine della mattina. Intanto là davanti c'è lui, ovvero Moro, 29:73, poi proprio Balzano e poi Sartori in terza posizione.
Terza vasca e virata dei 75 metri in arrivo, vediamo quindi al tocco della parete ancora Tommaso Moro con Edoardo Balzano, direi che si è leggermente avvicinato, effettuata già la ultima subacquea, quindi le ultime energie da spendere per andare a completare questa prova, e testa a testa, attenzione perché Balzano è più veloce, vediamo chi prende meglio questo arrivo in allungo, è Balzano che va a prendersi la vittoria con l'allungo proprio nel finale. 1:4:16, passa davanti a Tommaso Moro che scende alla seconda piazza 1:4:30, e poi vicinissimo anche Davide Sartori 1:4:55. Bella gara, gran lotta agonistica, viene premiato Edoardo Balzano, tempi e classifiche ufficiali. Andiamo avanti con una nuova finale maschile, ragazzi, anni di nascita 2008-2009. Cerimonia, presentiamo quindi questi atleti, questi finalisti. In corsia numero 1 Riccardo Moro per centro nuoto Le Bandie, in corsia 2 Leonardo Moro, Rarinantes Venezia, corsia 3 Nicolò Cappellini SC Nuoto, corsia 4 Simone Lessana Acqua 18, alla 5 Marco Omiccioli Fanum Fortune Nuoto, alla 6 Vladimir Fetisov Hydros, alla 7 Leonardo Botteon Notto di Nuoto 74, in 8 Axel Bressan Adria Monfalcone. In acqua la finale dei 100 farfalla ragazzi, il record del 2012 Mattia Zuin 55,93. Miglior tempo nelle batterie Simone Lessana, quindi ovviamente corsia 4 per lui, vantaggio ai 50 metri 26,96 su Omiccioli 27,60 e poi soli 4 centesimi dietro Vladimir Fetisov, corsie numero 4, 5 e 6 nelle prime 3 posizioni, di là per registrare il 75 ancora con Lessana sì davanti, Omiccioli che ci prova e si avvicina, spinge molto di più la subacquea e rimerge addirittura in vantaggio il portacolori di Fanum Fortune Nuoto, le ultime energie bracciate, più veloce nei 25 finali e si va a prendere quindi la vittoria con un 58 periodico che vale il titolo della categoria ragazzi. Davvero gran bella ultima subacquea e ultimo 25 per Marco. Vladimir Fetisov è secondo a 59,19 e Simone Lessana in terza posizione 59,32. Confermati i tempi e risultati anche di questa finale. Allora, contrordine quindi di nuovo per quanto riguarda la pausa delle borse di studio, abbiamo detto che era stata spostata più avanti nel blocco successivo, invece no, rimane come era da programma, quindi ritorna ad essere dopo questi 100 farfalla, quindi avremo le premiazioni e poi la pausa per la consegna, la cerimonia delle borse di studio. Tesserino di Maximo Svasileios Serpezis qui in postazione, noi pronti per proseguire e chiamare le finaliste dei 100 farfalla junior femmine.
Presentiamo le ragazze pronte a darsi battaglia, a partire come sempre da lassù, in corsia numero 1 Maria Vittoria Salvi, Bissauro Nuoto Team, corsia 2 Matilde Scessere, Team Veneto, corsia 3 Anna Zanardo, Idros Oderzo, corsia 4 Martina Bizzotto, Wisp Bologna, corsia 5 Giulia Magrin, Wisp Bologna, alla 6 Giada Piccoli, Notto di Nuoto 74. Alla 7 Aurora Tongiani, Tirrenica Nuoto, e corsia 8 Anna Bacicchetto, Idros Oderzo. In acqua la finale junior femmine, il record 2019 di Anita Bottazzo, 1:1:19. Questa mattina Martina Bizzotto ha ottenuto il miglior tempo 1:4:46 su Giulia Magrin 1:5:17, le due atlete del Wisp Bologna nelle corsie centrali. Vediamo ai 50 metri, Martina Bizzotto passa a 33 centesimi, Giada Piccoli 30,61, Giulia Magrin 30,78, Maria Vittoria Salvi 30,91. Buon margine di vantaggio per Martina Bizzotto, che quindi si presenta in testa anche alla terza virata. Ora la subacquea della vasca conclusiva, da capire dietro la situazione per il podio, con Giada Piccoli alla 6 e Giulia Magrin in corsia numero 5. Vittoria e dominio invece per Martina Bizzotto, 1:03:61 su Giulia Magrin, 1:4:95, Giada Piccoli 1:5:28, completa in terza posizione. Confermati i responsi di questa finale. Prossima finale è la finale dei 100 farfalla junior maschi. Presentiamo la finale IUM, quindi in corsia 1 c'è Giovanni Filippini, Vissauro Nuoto Team, alla 2 Filippo Monestier, Sportivamente Belluno, alla 3 Larbi Giacomini, Gymnasium Pordenone, alla 4 Samuele Ostanello, Idros, corsia 5 Federico Tormena, Nottoli Nuoto 74, alla 6 Elia Simeoni, Montebelluna Nuoto, corsia 7 Andrea Frisaldi, Sportivamente Belluno, 8 Davide Dalpan, Onda Blu. Cento farfalla junior maschi, record 2012, Martino Lucatello 53,25.
Samuele Ostanello, corsia 4, 56-76 in batteria di qualificazione questa mattina, ma come sempre ci affidiamo al tabellone elettronico, all'Edwall, per andare a capire la situazione dopo le prime due vasche. È Simeoni a condurre 26-24 per un solo centesimo su Ostanello, 26-25. Mezzo secondo i primi 5 atleti, quindi vediamo come cambia la situazione. Vasca che si spariglia leggermente alla 3, alla 4, alla 6, ancora le prime 3 posizioni. Ora la vasca finale, vediamo chi ne ha di più, con Samuele Ostanello in corsia numero 4, Giacomini alla 3, testa a testa, e finale che va a premiare l'Arbi Giacomini, 56-04, è lui che sta davanti per Gymnasium Pordenone. Si prende questa vittoria su Samuele Ostanello, secondo 56-24, quindi Torbena Federico terzo a 56-60 centesimi. Devo capire se è ricomposta o se è inserita, ma secondo me va ricomposta, perché... Allora, intanto questa è ufficiale, ok, la ricomponiamo, aspettiamo o facciamo prima i maschi e poi dopo? Allora, confermati ufficiali i risultati di questa finale junior maschi. Allora, adesso vi chiedo un attimo di pazienza, perché per la prossima finale abbiamo la necessità un attimo di ricomporla, perché una rinuncia c'era stata comunicata, l'abbiamo anche detta al microfono, quindi quella che era nona giustamente ha diritto di farla, solo che non era stata inserita a portale l'assenza, quindi vanno ovviamente ricomposte le corsie in modo tale da avere l'ordine 4, 5, 3, 6, 2, 7, 1, 8, i migliori tempi dal primo all'ottavo. Quindi andremo appunto in scena con questa finale assoluta femminile dei 100 farfalla, poi quella maschile, poi l'applauso al blocco delle premiazioni e la consegna delle borse di studio. Quindi io attendo ovviamente indicazioni, questione davvero di pochissimi minuti per ricomporre questa finale e proseguire regolarmente con il programma.
Allora, ripeto, è giusto per spiegare a tutti voi questa pausa, praticamente c'è stata una rinuncia alla finale che dovrà essere nuotata adesso dei 100 farfalla, quindi poi noi l'abbiamo detto ed è entrata di conseguenza la riserva, quella che era 9, ma a Portale questa rinuncia non è stata registrata, quindi va di fatto rigenerato il file o comunque tutte le cose tecniche per avere la corretta composizione che appunto va a scalare, quindi mantenendo lo stesso ordine dei tempi e inserendo in corsia 8 quella che è l'atleta che entra in questa finale, quindi giusti i tempi tecnici un attimo per aggiustare il tutto e poi proseguire con il programma delle gare. Questo per spiegare l'attesa, ci piace sempre dare evidenza di ciò che accade, poi ricordo che oltre al resto del programma, quindi 100 dorso, 200 rana, 100 stile libero, al termine ci saranno anche le premiazioni speciali, prima le migliori prestazioni tecniche per categoria e poi in conclusione gran finale con la premiazione di società.
allora operazione completata, mi dicono, tutto sistemato e finale inserita correttamente, quindi ci siamo e le chiamiamo 100 farfalla a salute. In corsia numero 1 parte Chiara Zanibellato, Idros Oderzo. Alla 2 Anna De Boni, centro nuoto Le Bandie. Corsia 3 Camilla Cuzzol, Idros Oderzo. Alla 4 Alice Groppo, Montebelluna nuoto. Corsia 5 Letizia Facca, Ginnasium Pordenone. Alla 6 Vittorietta Alexandra Bogdaneci, Wisp Bologna. Corsia 7 Giada Pizzol, Nottoli nuoto 74. Corsia 8 Valeria Mantellato, San Vito nuoto. Partita questa finale femminile, record 2009, Cristina Maccagnola 59,72. Alice Groppo in corsia 4, miglior tempo in batteria, season best di 1:1:29 il 2 dicembre scorso. Corsia 3 Camilla Cuzzol per Idros in vantaggio, forse questione davvero di pochissimi centesimi, in realtà è Alice per uno solo, conduce a 28,73 su Camilla 28,74. A inizio ora quindi la seconda parte di gara con l'atleta di casa Montebelluna nuoto, Alice Groppo, che prova ad andarsene via qualcosina, forse porta via in questa terza vasca, ancora resiste Camilla Cuzzol in seconda posizione, dietro Facca alla 5, Bogdaneci in corsia numero 6, alle ultime bracciate con Alice Groppo, Letizia Facca in rimonta ma vince Alice. 1:1:70 per il titolo assoluto femminile, quindi Letizia Facca 1:2:11, Vittorita Bogdaneci terza 1:2:47, cala nel finale Camilla Cuzzol che scende in quarta posizione 1:2:95. Ufficializzati i risultati di questa finale. Quindi io nell'invitare al podio tutti i premiati, le premiate dei 100 farfalla in generale, vado a chiamare i protagonisti della finale assoluta maschile. In corsia numero 1 parte Leonardo Beltrame, Città Sport Vicenza. Alla 2 Pietro Bruzzo, Idros. Corsia 3 Ettore Nanetti, Ferrara nuoto. Alla 4 Cristian Ferraro, Montebelluna nuoto. Corsia 5 Francesco De Bacco, centro nuoto Le Bandie. Alla 6 Nicola Menegatti, Fanno Fortune nuoto. 7 Stefano Iovine, Sporting Club Noale. 8 Mauro Maculan, Città Sport Vicenza. In acqua questa finale, il record 53,26 del 2009 Marco Pellizzon. Cristian Ferraro ritroviamo, 2 volte semifinale agli Euro di Corta scorsi di Ottopeni,
Bucarest in Romania. Ieri doppia vittoria con 2 primati. Vediamo questo pomeriggio, apre a 24,36 Christian su Ettore Nanetti, 25,31 Francesco De Bacco dietro con Menegatti in quarta posizione. Scappa via con la prima parte di gara, ora la virata dei 75 metri, vittoria ormai in cassaforte, discorso chiuso a doppia mandata, occhio al cronometro per capire se verrà battuto o meno il record che è 53,26, Cristian Ferraro 51,78, 51,78 alla vittoria con Ettore Nanetti. 53,51, ottimo anche lui, gran bella prestazione che vale la seconda posizione, quindi Francesco De Bacco 56,96, il tutto che già è stato confermato, quindi vittoria con record, è il terzo Cristian Ferraro. E quindi non c'è 2 senza 3, chiude il cerchio, 200 misti, 200 farfalla e adesso i 100 farfalla. Concludiamo anche il blocco, quindi adesso come detto si va al podio per le premiazioni, intanto la prova individuale dei 100 farfalla e poi la cerimonia delle borse di studio. Quindi a premiare, a consegnare le medaglie, invito in zona podio il sindaco e l'assessore allo sport del comune di Montebelluna, dovrebbero essere loro ad effettuare questo blocco di premiazioni, così come di nuovo rinnovo l'invito a tutte le ragazze e i ragazzi che devono essere premiati in questa prova. E allora ci siamo quindi a consegnare le medaglie, sarà ad Alberto Bordin, sindaco del comune di Montebelluna, accompagnato da Andrea Marin, assessore allo sport del comune di Montebelluna. Cerimonia di premiazione dei 100 farfalla ragazze. Terzo posto, la medaglia di bronzo per Arca Team, Greta Serafin. Seconda l'argento per Idros Oderzo, Linda Vendramini. E primo posto, medaglia d'oro e vincitrice per il team di casa Montebelluna Nuoto col tempo di 1:6:17, Martina Tarici. Prossima premiazione, quello dei 100 farfalla ragazzi maschi 2K10. Terzo posto, la medaglia di bronzo al centro nuoto Le Bandie, Davide Sartori. Secondo posto, la medaglia d'argento al centro nuoto Le Bandie, Tommaso Moro. E al primo posto, medaglia d'oro e vittoria per Città Sport Vicenza con 1:4:16, Edoardo Balzano.
Cerimonia di premiazione dei 100 farfalla ragazzi 2008-2009. Terzo posto, bronzo per acqua 18, Simone Lessana. Secondo gradino del podio e la medaglia di argento per Hydros, Vladimir Fetisov. Primo posto, medaglia d'oro e vincitore per Fanum, Fortune Nuoto 58, Marco Omiccioli. Prossima premiazione sono i 100 farfalla junior femmine sul terzo gradino del podio per il Nottoli Nuoto Giada Piccoli. Seconda posizione, medaglia di argento per Wisp Bologna Giulia Magrin. E primo posto, medaglia d'oro e doppietta in giallo, ancora una volta CN Bologna 1-3-61 Martina Bizzotto. Cerimonia di premiazione dei 100 farfalla junior settore maschile. Terzo posto, bronzo per Nottoli Nuoto 7-4 Federico Tormena. Seconda posizione, medaglia d'argento per Hydros Samuele Ostanello. E primo posto, medaglia d'oro e vincitore per GP Ginnasium Pordenone 56,4 Larbi Giacomini. Cerimonia di premiazione 100 farfalla assolute femmine. Terzo posto, medaglia di bronzo per il CN Wisp Bologna Vittorita Alexandra Bogdaneci. Al secondo posto la medaglia di argento per il Ginnasium di Pordenone Letizia Facca. E primo posto, medaglia d'oro, vincitrice dei 100 farfalla femminili per Montebelluna Nuoto, il suo tempo 1:1:70. Alice Groppo! E siamo alla cerimonia di premiazione dei 100 farfalla maschili. Terzo posto,
Bronzo per il centro nuoto Le Bandie, Francesco De Bacco. Secondo classificato e medaglia d'argento per Ferrara nuoto 53-51 Ettore Nanetti. E primo posto, medaglia d'oro e vittoria per Montebelluna nuoto con il nuovo record del Memorial 51-78 Cristian Ferraro. Questo è il podio dei 100 farfalla maschili, Cristian, Ettore, Francesco. Terminato quindi questo blocco di premiazioni, io ringrazio Alberto Bordin, il sindaco, Andrea Marin, l'assessore allo sport del comune di Montebelluna. Quindi, come più volte preannunciato, adesso io mi taccio e lascio la parola a te Liliana per la cerimonia Borse di Studio 2024. A te. Grazie Edoardo. A nome del Comitato Chiara Giavi vi porgo un caloroso saluto e il più cordiale benvenuto a questa manifestazione che quest'anno giunge alla sua 24esima edizione. Un grazie di cuore a tutti voi per la vostra presenza e a tutte le società, molte delle quali ci seguono fin dalla prima edizione di questo Memorial. Un caloroso ringraziamento desideriamo rivolgere alle istituzioni, agli enti e ai privati cittadini il cui sostegno ci consente di mantenere viva l'iniziativa delle borse di studio in memoria di Chiara. Al termine di questa 24esima edizione saranno ben 88 quelle assegnate e questo è un motivo per noi di grande soddisfazione e di grande orgoglio. Come sempre, il Comitato nella sua valutazione per quanto riguarda i risultati scolastici si è attenuto alle certificazioni fornite dalle scuole frequentate dai concorrenti, mentre per quanto riguarda i risultati sportivi ha preso atto di quanto dichiarato dalle società di appartenenza degli atleti, privilegiando l'attività svolta nell'ambito delle federazioni ufficiali riconosciute dal CONI. Diversi i concorrenti, atleti e studenti, che hanno ottenuto risultati positivi sia nello sport che nello studio, in particolare nella stagione sportiva 2022-2023. Numerosi gli sport da loro praticati: pallacanestro, pallavolo, nuoto, calcio, kickboxing, nuoto sincronizzato, pattinaggio artistico a rotelle, karate. E sono il Liceo Scientifico Primo Levi di Montebelluna, l'Istituto Tecnico Inaudi Scarpa e Domenico Sartor di Montebelluna e il Liceo Ginnasio Statale Giorgio Dal Piazza di Feltre, le scuole rappresentate da tutti questi atleti. A tutti i concorrenti giungano il ringraziamento del Comitato Chiara Giavi e l'apprezzamento per l'impegno e la serietà con cui affrontano lo studio e l'attività sportiva, insieme al più sincero augurio per la loro attività e la loro vita. Augurio che desideriamo far loro aggiungere con un caloroso applauso. Come sempre molto impegnativo il compito del Comitato Chiara Giavi, che ha deciso di assegnare per questa 24esima edizione 3 borse di studio, i cui vincitori vi presenteremo ora in ordine alfabetico, in quanto ricordiamo non è prevista alcuna classifica. E chiamo qui per primo Gioele Ballon, accompagnato dal signor Omar Niero, presidente e allenatore della squadra. Gioele Ballon
è nato il 9 dicembre 2007 a Castelfranco Veneto e risiede a Montebelluna. Nell'anno scolastico 2022-2023 ha frequentato con ottimi risultati la classe seconda del Liceo Scientifico Statale Primo Levi di Montebelluna. Pratica il kickboxing, light contact con l'associazione sportiva dilettantistica Shark Fighters di Montebelluna. Ragazzo dotato di buone doti atletiche, con impegno, determinazione e disponibilità, ha saputo distinguersi in uno sport individuale che risulta essere complesso non solo nell'aspetto tecnico ma anche sotto il profilo emotivo. Ha gareggiato in tutte le tappe del campionato nazionale ASI, ente riconosciuto dal CONI, qualificandosi sempre al primo posto e conquistando quindi il titolo di campione italiano assoluto del circuito IAXA. Ha concluso la sua stagione con la vittoria anche nell'ultima tappa World Cup tenutasi a San Marino lo scorso maggio. Gioele Ballon. È ora la volta di Mattia Basso, che sarà accompagnato dal signor Simone Zanella, che è amministratore delegato della Prodeco Calcio Montebelluna. Mattia Basso è nato il 18 agosto 2008 a Montebelluna, dove risiede. Nell'anno scolastico 2022-2023 ha frequentato con ottimi risultati la classe prima del Liceo Scientifico Statale Primo Levi di Montebelluna. Pratica il calcio ed è cresciuto sportivamente nel Prodeco Calcio Montebelluna. Atleta sempre impegnato in tutti gli allenamenti, nella stagione 2022-2023 ha conquistato con la squadra del Montebelluna il titolo di campione italiano dilettanti nella categoria Under 15 della Federazione Italiana Gioco Calcio. Ha partecipato con la rappresentativa regionale del Veneto al torneo delle regioni, qualificandosi alle semifinali, e ha ottenuto una convocazione con la rappresentativa nazionale dilettanti Under 15 presso il Centro di Preparazione Olimpica Giulio Onesti. A seguito delle buone capacità tecniche dimostrate nella stagione 2022-23, è stato acquistato e tesserato dall'Associazione Sportiva Cittadella, società professionistica che milita in Serie B. Mattia Basso. È ora la volta di Alessandro Borsato, che sarà accompagnato in rappresentanza della società sportiva dal presidente Federico Colbertaldo, presidente della Montebelluna Nuoto, e dal tecnico Michele Cavallini. Alessandro Borsato è nato l'11 aprile 2005 a Montebelluna, dove risiede. Nell'anno scolastico 2022-23 ha frequentato con ottimi risultati la classe quarta del Liceo Scientifico Statale Primo Levi di Montebelluna. Pratica il nuoto con l'Associazione Sportiva Dilettantistica Montebelluna Nuoto. Atleta motivato ed impegnato, ha sempre conciliato studio ed attività sportiva senza alcuna difficoltà. Nella stagione 21-22 ha conquistato la medaglia di bronzo nei 50 rana sia ai criteri italiani giovanili juniores di Riccione, sia ai campionati italiani estivi juniores di Pietralata a Roma. Nella stagione 2022-23 ha conquistato la medaglia d'oro nei 50 rana ai criteri italiani giovanili juniores di Riccione. Si è classificato al primo posto nei 50 rana nella finale giovani ai campionati italiani assoluti primaverili di Riccione, risultato che gli ha fatto ottenere la convocazione per i campionati europei giovanili di Belgrado, dove è approdato alla semifinale dei 50 rana. Ha conquistato inoltre ai campionati italiani giovanili juniores di Roma una medaglia d'argento nei 50 rana ed una di bronzo nei 100 rana. Alessandro Borsato.
ed avverrà ora la consegna delle borse di studio da parte di Maria Giulia e Rodolfo, i genitori di Chiara. Veramente un grande applauso e tutti i nostri complimenti a questi ragazzi che sanno conciliare sport e scuola nel migliore dei modi possibile e sono per noi motivo di orgoglio e dovrebbero essere di esempio a tanti e tanti, a tutti i ragazzi. Complimenti ragazzi. Ecco, ancora un attimo, vi chiedo di pazientare un momento perché deve esserci, tutto il gruppo dello staff ufficiali gara desidera fare un consueto omaggio alla mamma di Chiara. Sì. Ok. Maria Giulia desidera una foto tutti insieme. Vi ringrazio. Ecco, un grazie a tutti, riprendiamo i posti di combattimento e dopo questa breve parentesi il microfono torna a Edoardo e ritorniamo in vasca per le ultime finali. Un grazie a tutti e complimenti ancora. Eccomi, grazie Liliana, mi unisco anch'io ai ringraziamenti e ai complimenti, un grande in bocca al lupo per tutto, davvero. Ai ragazzi che sono stati premiati, quindi sì, perché dopo questa parentesi, questo momento sempre toccante, è giusto anche riprendere a divertirci, riprendere a fare festa, che siamo qui proprio per questo, per cercare di divertirci insieme, gustarci, guardare le gare. Quindi viene riallestito nuovamente il piano vasca, sempre con lo staff, il team della società organizzatrice. Il prossimo blocco prevede le 7 finali dei 100 d'orso con al termine relative premiazioni. Quindi le chiamiamo, in bocca al lupo a voi ragazze. Finale 100 d'orso 2010-2011.
Corsia 1 parte Margherita Perenzin, Rarinantes Venezia. Alla 2 Greta Pugliatti, Arca Team. Corsia 3 Sofia Basso, Sporting Club Noale. Alla 4 Sofia Gottardo, Montebelluna Nuoto. Corsia 5 Chiara Battistella, Idros. Corsia 6 Matilde Alice Brugnoli, Idros. Alla 7 Ginevra Zambon, Gymnasium Pordenone. Alla 8 Anna Maria Postan, Arca Team. Partita allora questa finale sui 100 dorso, il record della categoria ragazze è di Anna Porcari, 20-20, 1, 3 e 15. Sofia Gottardo, miglior tempo in batteria, 1,7,36 questa mattina. Sofia che ieri ha vinto la doppia distanza dei 200 metri. Vediamo quindi il passaggio, come sempre, il rilevamento ai 50 metri dopo le prime due vasche con Sofia a 32,56, su Chiara Battistella 32,94, quindi Sofia Basso la terza piazza 33,8 centesimi. 75 metri in arrivo, virata, cambio di direzione subacquea che mette nei 25 finali. Ancora Sofia Gottardo mantiene il vantaggio su Chiara Battistella dell'Idros. Sofia Basso, Sporting Club Noale, che prova a risalire e mettere nel mirino la seconda posizione. Un bel testa a testa tra di loro per la seconda posizione. Vince invece Sofia Gottardo, 1,6,72. Chiara Battistella alla fine mantiene la seconda piazza, 1,7,95. Sofia Basso 1,8,16, completa alla terza posizione. Confermati tempi e classifiche di questa finale della categoria ragazze. Proseguiamo quindi con la prossima, 100 dorso maschi 2010. Corsia 1 abbiamo Nicola Sabadin, Montebelluna Nuoto. Alla 2 Enrico Martin, Idros. Corsia 3 Filippo Zaia, Gymnasium Pordenone. Alla 4 David Dallalana, Montebelluna Nuoto. Corsia 5 Alex Suruk, Idros. Alla 6 Alessio Poloni, Montebelluna Nuoto. 7 Nicolò Longi, Sportivamente Belluno. E in 8 Vittorio Lanubile, Futura Club Prato. Qua quindi la finale R1, David Dallalana, miglior tempo in batteria, 1,3,45 di gran lunga il migliore, ieri vittoria per lui sui 2 dorso a 2,15,72. Oggi si dimezza la distanza, 4 le vasche in programma, prima già in archivio, ora al completamento anche della seconda tiene il passo è Alex Suruk di Idros. Quindi vediamo Dallalana 30-13 con Suruk che inverte le ultime due cifre, 30 e 31.
Sono loro due, la coppia di testa, poi c'è il vuoto dietro e si lotta per la posizione numero 3. Filippo Zaia al momento sembrerebbe essere il più accreditato, ma torniamo là davanti per seguire questo bel testa a testa. Alex Suruk rimerge in vantaggio e quindi lanciatissimo verso la parete d'arrivo. In arrivo un gran bel tempo, chiude a 1:1 e 31 Alex Suruk Hydros, 1:1 e 31 per la vittoria su Davide Alalana. 1:2:26 Filippo Zaia terzo, 1:6:30. Confermati i risultati di questa finale, 1:1 e 31 la vittoria Alex Suruk Hydros. Andiamo avanti, prossima gara sono i 100 d'orso ragazzi maschi 08-09. Corsia 1 c'è Brando Carbonari, SC Nuoto. Alla 2 Gabriele Marchesin, Centro Nuoto Le Bandiere. Corsia numero 3 Nicolò Cappellini, SC Nuoto. Alla 4 Giacomo Aureli, Vissauro Nuoto Team. Corsia 5 Andrea Zanin, Nottoli Nuoto 74. Corsia 6 Ruben Zammatteo, Gymnasium Bordenone. Alla 7 Lorenzo Bertolo, Arca Team. Alla 8 Enrico Zorzi, Rarinantes Venezia. In acqua la finale dei 100 d'orso ragazzi, secondo e terzo anno, il primato è di Dylan Buonaguro, 57 e 29. Giacomo Aureli, Vissauro Nuoto Team e Andrea Zanin sono stati loro gli unici due a scendere sotto il minuto questa mattina in batteria, con quest'ultimo che si presenta nettamente, largamente in vantaggio a 28,01, addirittura quasi un secondo su Aureli, seconda posizione a 28,98. Quindi ancora con Zanin alla prossima virata, che è quella dei 75 metri. Anche ieri ha vinto per distacco i 200 a 2:3:61. Vediamo quello che combina in questo pomeriggio. A lui la vittoria, record 57,29, 56,99. Si è confermato nuovo record del Memorial. Quindi in seconda posizione Giacomo Aureli 59,67, terza posizione Lorenzo Bertolo 63 centesimi, quindi arriva il pollice in su da parte di Fabio Giordano, giudice arbitro. Tempi e classifica confermati, vittoria con record 56,99 Andrea Zanin. E si va avanti, allora siamo alla categoria junior, settore femminile 100 d'orso. In corsia numero 1 parte Fiamma Pontello, Montebelluna Nuoto.
Alla 2 Celeste Simeoni, centro nuoto Le Bandie. Corsia 3 Caterina Taucer, notto di nuoto 74. Alla corsia 4 Maria Basso Idros. 5 Sara Dal Fabbro Arca Team. Corsia 6 Emma Merotto Montebelluna nuoto. Corsia 7 Aurora Riva Idros. Corsia 8 Martina Minato Rarinantes Venezia. Allora, nuova finale in arrivo, quella riservata alla categoria junior femmine, quindi anni di nascita 2008-2009. Maria Basso, miglior tempo questa mattina, e corsia numero 4, andiamo sempre a dire quello che è il record recente 2020, Giada Gorlier 1-1 e 8 centesimi. Caterina Taucer del Nottoli in corsia numero 3, 1.670 in batteria, tutt'altra musica questo pomeriggio, si impone 50, 30 e 94, quindi Maria Basso 31 e 48 e poi Sara Dal Fabbro in corsia numero 5. Ora vediamo se avviene il sorpasso da colei che per forza di cose è la favorita, in quanto corsia numero 4 è di tutt'altro parere. Caterina Taucer alla numero 3 che allunga addirittura in questo finale, sono 5 ora i metri alla conclusione, va a schiacciare la piastra elettronica, fa 1.03 e 40 Caterina Taucer su Maria Basso 1.4 e 8 centesimi, terza Sara Dal Fabbro 1.587. E abbiamo anche in questo caso la conferma di questa finale appena completata. Andiamo avanti, chiamiamo in piano vasca gli atleti della finale, centro dorso Yum. In corsia 1 abbiamo Filippo Monestier, sportivamente Belluno. Alla 2 Matteo Foresto, Idros. Corsia 3 Federico Tormena, notto di nuoto 74. Alla 4 Florian Lex, Sport Club Meran. 5 Giorgio Bagnato, Città Sport Vicenza. Alla 6 Ettore Neri, Futura Club Prato. 7 Filippo Furlan Segat, Idros. 8 Elia Rigolon, Città Sport Vicenza. In acqua abbiamo la finale junior maschi, il record del 2018, Marco Deano 5-5-5-5. Florian Lex, Sport Club Meran 58 e 13, quindi Federico Tormena che ritroviamo nuovamente dopo la farfalla a pancia in su per il dorso, vira 27 e 93 sull'ex secondo e Bagnato in terza posizione.
quindi verso l'altro lato della vasca, verso i 75 metri, verso i propri compagni di squadra, dietro la transenna a fare il tifo per Federico Tormena, che ancora conduce dalla corsia numero 3, Florian Lex alla 4, Giorgio Bagnato alla 5 per la terza posizione, ma siamo all'epilogo con Federico, chiude a 57,75. Florian Lex 58 e doppio 7, Giorgio Bagnato 2 volte 59. Tempi e classifiche confermate. E allora si va avanti, altro giro, altra finale in arrivo, sono i 100 dorso assolute. E quindi l'agenda che adesso prevede i 100 dorso assolute, andiamo a presentarle, le ragazze. Alla 1 Giada Pizzol, Nottoli, nuoto 74, alla corsia 2 Nicole Boccalon, Arca Team, 3 Vittoria Urbanetto, Antares nuoto, corsia 4 Noemi Grendene, Wisp Bologna, alla 5 Margherita Serafin, Nottoli nuoto, alla 6 Letizia Facca, Ginnasium Pordenone, 7 Anna Tagliariol, Arca Team, 8 Elena Masetto, Idros. In acqua allora quest'altra finale dei 100 dorso assolute, il record di Margherita Panziera 2019, 59 e 58. Corsia centrale Noemi Grendene, miglior tempo 1:4:28 questa mattina, ma Margherita Serafin direi a mio modo di vedere la favorita di questa prova, infatti subito in vantaggio largamente ai 50, ieri ha vinto, si è imposta nei 200 a 2:17:91, ora passa 33 centesimi su Noemi in seconda e Anna Tagliariol in terza posizione. 75 metri con Margherita Serafin in pienissimo controllo della situazione. Andiamo quindi a vedere il tempo, riferimento cronometrico qui direttamente dalle piscine Chiara Giavi di Montebelluna in questo sabato 6 gennaio, vittoria per distacco e dominio assoluto per Margherita, 1:2:30. Quindi Noemi Grendene in seconda posizione 1:4:9 centesimi, Letizia Facca a completare questo podio 1:5:6 centesimi. Tanto invito in zona podio, 100 dorso, tutte le categorie per cortesia, manca solamente una finale. E poi ci sarà la pausa solita di premiazione. Confermato in questo momento l'ordine d'arrivo di questa finale appena completata e quindi chiudiamo i 100 dorso chiamando in piano vasca la finale assoluta maschile. In corsia 1 parte Giovanni Zetti, SC Nuoto. Corsia 2 Jacopo Sandri, Montebelluna Nuoto. Alla 3 Federico Gobbo, Idros. 4 Isaia Rongadi, San Vito Nuoto. 5 Filippo Biasin, Idros. 6 Alberto Grion, Ginnasium Pordenone.
7 Thomas Casini, SC Nuoto. 8 Guglielmo Giusti, Futura Club Prato. Robert Svogar detiene il record di questa prova, 53,64. Isaia Rongadi, Filippo Biasin al centro della vasca con le 2 migliori prestazioni in batteria di qualificazione, 50 metri. 28,17 Rongadi, 28,28 Sandri, 28,29 Biasin. 12 centesimi a racchiudere i primi 3 atleti e 50, ora 75. Sono in 2, la coppia di testa al centro, Biasin alla 5, Rongadi alla 4 con il portacolori dell'Hydros che allunga e va a vincere questa finale assoluti maschi 57-88. Isaia Rongadi secondo, 58-56, Federico Gobbo 59-52 per 3 centesimi su Jacopo Sandri quarto, 59-55. E sono confermati i risultati di questa finale dei 100 d'orso assoluti maschi. E questa conferma e questa comunicazione chiude il terzo blocco di oggi. Adesso si va al podio per consegnare medaglie e premi. E quindi ci spostiamo appunto qua giù alla testata di partenza nelle corsie dalla 5 alla 7 per premiare e consegnare le medaglie. Questo blocco di premiazioni sarà effettuato da Stefano Bonsembiante, presidente Panathlon Club Montebelluna, accompagnato da Angelo Ceron, membro del comitato Chiara Giavi. E quindi Stefano Bonsembiante e Angelo Ceron consegnano le medaglie, cerimonia di premiazione dei 100 d'orso ragazze femmine. Terzo posto, medaglia di bronzo per Sporting Club Noale, Sofia Basso. Secondo posto, medaglia d'argento per Hydros, Chiara Battistella. E primo posto, medaglia d'oro e vincitrice per Montebelluna Nuoto, 1.6.72, Sofì Gottardo.
Prossima premiazione, 100 d'orso ragazzi 2010. Terzo posto e bronzo per lui Filippo Zaia, Gymnasium. Sul gradino numero 2, medaglia d'argento a Montebelluna nuoto, David Dall'Allana. Primo posto, medaglia d'oro, vittoria per Idros Oderzo, 1:31, Alex Suruk. Cerimonia di premiazione, 100 d'orso ragazzi 2008-2009. Terzo posto, medaglia di bronzo Arca Team, Lorenzo Bertolo. Posizione numero 2, argento per Vissauro, Giacomo Aureli. E primo posto, medaglia d'oro, vittoria al Notto di Nuoto 74 con il nuovo record del Memorial, 56-99, Andrea Zanin. Prossima abbreviazione, quella dei 100 d'orso junior femmine. Terzo posto, medaglia di bronzo per Arca Team, Sara Dal Fabbro. Posizione numero 2, medaglia d'argento al collo per Idros, Maria Basso. E sul primo gradino del podio, quello più alto e centrale, per l'otto di nuoto 74, ha nuotato 1:03:40, vince Caterina Taucer. Saliamo alla prossima premiazione, che è quella dei 100 d'orso junior maschi. Terzo classificato e medaglia di bronzo per Città Sport Vicenza, Giorgio Bagnato. Posizione numero 2, argento per Sport Club Meran, Florian Lex. E primo posto, medaglia d'oro, vittoria per Nottoli, nuoto 74, 5-7, 7-5, Federico Tormena.
Prossima premiazione, quella dei 100 dorso assolute. Terza e bronzo per Gymnasium Pordenone, Letizia Facca. Seconda argento per il CN Wisp Bologna, Noemi Grendene. E primo posto, medaglia d'oro e vittoria per Nottoli nuoto 74 a 1:2:30, Margherita Serafin. E completiamo questo giro di premiazioni con quella assoluta maschi, terzo e bronzo per l'Hydros di Oderzo, Federico Gobbo. Seconda posizione, medaglia d'argento per San Vito Nuoto, Isaia Rongadi. E primo posto, medaglia d'oro vittoria per Hydros con 57,88, Filippo Biasin. E questa era l'ultima premiazione, quindi grazie ancora una volta a voi ragazzi puntualissimi sempre al podio, grazie a Stefano Bonsembiante, presidente Panaton Club Montebelluna, e Angelo Ceron, membro comitato Chiara Giavi, che hanno consegnato medaglie e premi. Per quanto riguarda i 100 dorso, quindi si passa avanti alla prossima gara, che è quella dei 200 rana, e chiamiamo le finaliste ragazze. In corsia 1 c'è Alice Argenton, Città Sport Vicenza. Alla 2 Sara Vettorel, Onda Blu. Corsia 3 Diletta Gatto, Montebelluna Nuoto. Alla 4 Veronica Pezzolesi, Fanum Fortune Nuoto. Alla 5 Alexandra Omiccioli, Fanum Fortune Nuoto. Alla 6 Alice Betteto, Sporting Club Noale. Alla 7 Beatrice Chiaradia, Arcateam. Alla 8 Benedetta Frullio, Hydros. Partita questa finale ragazze, il record è di Giada Alzetta 2020 2:33,87.
In corsia 4 Veronica Pezzolesi, il miglior tempo in batteria, Alexandra Omiccioli il secondo migliore in corsia numero 5, che però passa vira in vantaggio ai 50 con 37,10 sulla Pezzolesi, proprio in seconda posizione, 37,65. Virata dei 75 metri completata, adesso verso il lato principale per la prossima virata, quella dei 100 metri, Omiccioli e Pezzolesi in quest'ordine, quindi Alexandra prima e Veronica seconda ieri sui 100 metri. Vediamo ciò che accade questo pomeriggio sulla doppia distanza dei 200. Intanto Veronica conduce 1:19,55 su Alexandra 1:19,92. ...125 metri completati, ancora molto vicine, davvero racchiuse in una manciata di centesimi, quindi giochi apertissimi per il titolo. Poi dietro Alice Betteto in terza posizione dalla corsia con il 6. Veronica Pezzolesi 42,78, Alexandra Omiccioli 43,31, Alice Betteto 44,85. Ultima virata quindi e vasca conclusiva per questa finale ragazze 200 rana. Alexandra Omiccioli, che ieri ha vinto i 100, prova a rientrare fino all'ultimo, ma sui 200 il timbro lo mette Veronica Pezzolesi 2:44,66. Su Alexandra seconda 2:45,13, terza Alice Betteto 2:51,14. Confermati ufficiali i responsi di questa finale ragazze, quindi chiamiamo la prossima 200 rana maschi 2010. In corsia 1 Alberto Siben, Montebelluna nuoto. Alla 2 Maximos Basileios Serpezis, Sport Le Meran. Corsia 3 Filippo Zaia, Gymnasium Pordenone. Alla 4 Carlo Genovese, Idros. Alla 5 Pietro Schiavinato, Montebelluna nuoto. Corsia 6 Ettore Carletti, Montebelluna nuoto. Alla 7 Vincenzo Giuliano, Sportivamente Belluno. Alla 8 Andrea Gallo, Città Sport Vicenza. Partita allora quest'altra finale 200 rana 2010, 100 metri ieri li ha vinti Alberto Siben e invece in questi 200 sta occupando lassù la prima corsia numero 1, miglior tempo in batteria Carlo Genovese 2:42,52.
Prima virata sono i 50 metri, 35,94 Carlo Genovese, Pietro Schiavinato 36,62, Maximus Serpezis 36,69. Prossima virata ai 100 metri, Carlo Genovese aveva 0,68 di vantaggio ai 50, vediamo come varia la situazione ai 100 metri, Divario che sale, come è, arriva, giunge a 1,83, il secondo tratto 39,80 per lui, quindi Schiavinato 40,95, Carletti terzo a 41,00. 125 metri, quindi prossimo riferimento virata numero 6 e 150, Carlo Genovese davvero contro se stesso e contro il cronometro, discorso vittoria chiuso ormai già da parecchio, da seguire dietro la situazione al momento, Schiavinato alla 5 e Carletti alla 6 a darsi battaglia per la posizione con il 2. Intanto Genovese 45, Schiavinato 42,1, Carletti 42,0, Serpezis 41,5 in corsia numero 2. Ultima virata completata, dietro vediamo la situazione alla 5, Schiavinato, c'è Serpezis e vuole assolutamente partecipare alla lotta per le medaglie, ma è giusto accogliere colui che ha dominato e condotto dall'inizio alla fine questa prova, è Carlo Genovese Hydros col tempo di 2:37,27. Ettore Carletti 2:40,78, Maximus Serpezis alla fine sale in terza posizione 2:40,92, su Schiavinato quarto 2:40,97. Confermati i responsi di questa finale, chiamiamo i 200 run ragazzi 2008-2009. In corsia 1 Axel Bressan, Rinantes Adria Monfalcone, alla 2 Cristian Scanferla, Sporting Club Noale, alla 3 Ruben Zamatteo, Ginnasium Pordenone, 4 Damiano Cappellazzo, Hydros, 5 Agostino Martignago, Montebelluna Nuoto, in 6 Edoardo Dall'Acqua, Hydros, 7 Cristian Stoppioni, SC Nuoto, 8 Cristian Caser, Sport Club Meran. In acqua quindi con questa finale, 200 run ragazzi, secondo e terzo anno, quindi 2008-2009 per questa stagione sportiva agonistica 23-24 con il primato, il record della manifestazione di Tobias Valdi 2:19,00. Damiano Cappellazzo a mettersi davanti con le prime due vasche a 32,81 su Ruben Zamattio 33,17, quindi Agostino Martignago a 33,68 in terza posizione.
quarta vasca e atleti che si dirigono nuovamente qui verso la testata principale per i 100 metri. Vediamo quindi il LED wall, tabellone elettronico per i passaggi: 1:9:17 Cappellazzo, 1:10:91 Zamatio, 1:11:54 Martignago. Verso i 150 metri Damiano Cappellazzo Hydros in controllo, quindi anche qui un dominio, poi dietro abbastanza sicuro della seconda posizione Ruben Zammatio e poi Agostino Martignago sempre alla terza piazza. E quindi verso la conclusione Damiano Cappellazzo va a prendersi gli applausi per questa vittoria. Vediamo il tempo per lui: 2:25:90. Ruben Zammatio 2:28:43. Cristian Scanferla sale in terza posizione, 2:28:72. Confermati i responsi di questa finale, quindi andiamo avanti con la prossima, 200 rana junior femmine. In corsia numero 1 Selina Wallner, Sport Club Meran. Alla 2 Letizia Graziotto, Montebelluna Nuoto. Alla 3 Matilde Girelli, Fannu Fortune Nuoto. Alla 4 Ginevra Magrini, Tirrenica Nuoto. Alla 5 Sofia Lorenzon, Hydros. Alla 6 Melissa Rovare, Wisp Bologna. 7 Emma De Iuri, Gymnasium Pordenone. 8 Veronica Kopinska, Wisp Bologna. Finale junior femmine 200 rane in acqua, il record di Angelica Ferrara 2020, 2:32:27. Corsia 4 Ginevra Magrini, Tirrenica Nuoto 2:42:86, questa mattina su Sofia Lorenzon 2:42:94. (36:68) Letizia Graziotto, a 2 centesimi Sofia Lorenzon 36:70, quindi Ginevra Magrini 36:97 in terza posizione.
2 centesimi solamente il distacco in precedenza. Adesso Sofia Lorenzon in corsia numero 5 va a virare, vediamo, sì, in vantaggio 1:17,68, però insomma tutto apertissimo in questo caso, a differenza delle 2 finali precedenti, quindi giochi aperti e per la vittoria e per le medaglie, le posizioni del podio naturalmente per la categoria junior femmine. 125 metri, ancora non si smuove la situazione, vediamo ai 150, sempre la cuffia nera dell'Hydros di Sofia Lorenzon a guidare il gruppo, quindi Ginevra Magrini per Tirrenica Nuoto in corsia 4, ancora loro due sono separate adesso da 37 centesimi, poi Melissa Romare, poi Matilde Girelli e via via tutte le altre atlete, 2 maschi alla fine. Ultima virata completata, attenzione, in corsia 6 Melissa Romare che ci prova ad inserirsi nelle primissime posizioni, arrivo in volata quindi per questa finale. Lorenzon 5, Romare alla 6 e se la giudica in corsia 5 Sofia Lorenzon 2:41,12, Melissa Romare 2:41,31, Ginevra Magrini 2:41,88. Confermati i responsi di questa finale, quindi chiamiamo la prossima, sono i 200 Rana Junior maschi. Allora, schierati sul tappeto blu dietro i blocchi di partenza gli atleti, andiamo subito a presentarli. In corsia numero 1 parte Matteo Bonuccelli, Tirrenica Nuoto. Alla 2 Pietro Martin, Gymnasium Pordenone. Alla 3 Giovanni Masgon, Città Sport Vicenza. 4 Alberto Girotto, Montebelluna Nuoto. 5 Nicolò Bernardi, Hydros. 6 Massimiliano Campana, Città Sport Vicenza. 7 Cristian Giunti, Vissauro Nuoto Team. 8 Alessandro Ongaro, Arca Team. In acqua la finale junior maschi, record di Edoardo Bressan 2019 2:15,35. Alberto Girotto Montebelluna Nuoto 2:27,35 corsia 4, tempo molto vicino. Nicolò Bernardi in batteria, Hydros 2:27,59. Questo pomeriggio tutt'altra storia, vediamo quindi che accade. Intanto Girotto là davanti a 32,12 su Pietro Martin a 91 centesimi, 33,03. ...75 metri completati, prossimo rilevamento ovviamente 100, Girotto per Montebelluna, alla 2 Martin per Gymnasium Pordenone, poi alla 5 Bernardi per Hydros. Questo è il quadro delle società che sono rappresentate nelle primissime posizioni. Un 8,95, Girotto 38,8 i suoi secondi 50, Martin 36,68,
36,8 chiaramente intendevo anche Alberto Girotto, quindi ripeto 36,8 Girotto, 36,6 Martin, Bernardi 37,3. Qualcosina ha guadagnato quindi Pietro Martin, che ha ridotto il delta a 0,76. Vediamo adesso ai 150 metri, risale a 0,93, quindi questa volta è Girotto a portare via qualche centesimo. 37,63 per lui, 37,80 per Pietro. Ultima virata e ultima vasca, subacquea spinta al limite per Alberto Girotto, le ultime energie da mettere per andare a prendersi questo successo della categoria junior maschi. 2,24,64. Secondo posto Pietro Martin, 2,25,47, e terza posizione Nicolò Bernardi con 2,28,2 centesimi. Confermati ufficiali i risultati di questa finale. Quindi andiamo avanti, le ragazze sono già pronte, in bocca al lupo a voi. 200 rana. 200 rana assolute. Corsia numero 1 c'è Gaia Maragno, Antares nuoto. Alla 2 Angelica Arcadio, Montebelluna nuoto. Corsia 3 Camilla Dalla Libera, centro nuoto Le Bandiere. Alla 4 Elisa Franceschi, Gymnasium Pordenone. Corsia 5 Vivian Greif, Sport Club Meran. In 6 Giorgia Simeoni, Antares nuoto. Alla 7 Anna Grazzini, Tirrenica nuoto. 8 Nicole Innocenti, Rarinante Satria Monfalcone. Finale dei 200 rana assolute femmine, il record è del 2017, Beatrice Mascotto 2:31,04. Elisa Franceschi, ritroviamo ancora una volta la ranista del Ginnasium Pordenone, favorita in corsia numero 4, 34,79, su Gaia Maragno 35,07, e poi la portacolori del Sport Club Meran Vivian Greif a 35,61 in terza posizione. 75 metri completati, poi verso i 100, poi ricordo ci sarà la finale assoluta maschile. A chiudere questa finestra è dedicata alla prova dei 200 rana, a seguire le premiazioni e poi davvero il gran finale con i 100 stile libero. Ma torniamo a seguire ciò che accade qui in vasca con Elisa Franceschi che allunga, passa i 100 a 1:13,98, Gaia Maragno 1:15,99, Vivian Greif 1:17,21.
verso i 150 metri. Elisa Franceschi 34,7, 39,1, i suoi primi 2,50. Vediamo adesso il terzo, 41,07. Gaia Maragno 43,1, Vivian Greif 42,74, 8 decimi tra la seconda e la terza posizione. Direi che questo è l'unico verdetto che resta da dare per questa prova, perché ancora una volta abbiamo una dominatrice, Elisa Franceschi, medaglia d'argento ai criteri dei 50 rana, a mettere il punto esclamativo al suo memorial. Chiara Giavi con un'altra vittoria. Vediamo la prestazione cronometrica, quindi chiude così il suo programma gare. Elisa Franceschi vince in 2:37:26. Vivian Greif alla fine sale in seconda posizione, 2:43:32, e Gaia Maragno terzo posto, 2:44:30. Allora attenzione, perché c'è una squalifica in questa finale appena conclusa. L'atleta alla corsia 1, Gaia Maragno, Antares nuoto, è stata squalificata. Confermati gli altri risultati, quindi vince Elisa Franceschi, seconda Vivian Greif, sale in terza posizione Giorgia Simeone. Prossima gara è la finale dei 200 rana maschili. Corsia 1 parte Alessio Vendramini, San Vito nuoto. Alla 2 Filippo Biasin, Hydros. Corsia 3 Leonardo Posanzini, Vissauro nuoto team. 4 Filippo De Meneghi, Montebelluna nuoto. 5 Matteo Molinari, San Vito nuoto. Alla 6 Alessandro Borsato, Montebelluna nuoto. Alla 7 Lorenzo Castellazzi, Fanum Fortune nuoto. 8 Manuel Brancaleone, Onda Blu. In acqua quest'ultima finale dei 200 rana assoluti maschi, il record di Pierandrea Matteazzi 2:13:46. Questa prova è una finale diretta, non sono state nuotate le batterie. Filippo De Meneghi miglior tempo di iscrizione in corsia numero 4, quindi Alessandro Borsato, e ritroviamo Montebelluna nuoto premiato prima nelle cerimonie di borse di studio, il campione giovanile dei 50 rana, nonché doppia medaglia ai categorie estivi nella rana veloce, semifinalista agli Euro Junior di Belgrado in Serbia. Là davanti c'è Filippo De Meneghi a condurre su Borsato, appunto in seconda posizione, quindi via il resto degli avversari. Prossima virata, metà gara, 100 metri.
Filippo De Meneghi 1.3.37, quindi dietro vediamo Borsato 1.6.45, Molinari 1.7.62 in terza posizione. Iniziata quindi la seconda parte di gara che porterà gli atleti di nuovo da questo lato per registrare la virata dei 150 con De Meneghi là davanti e poi via via il resto dei componenti. 34.86 il suo terzo tratto, Borsato 37.88, Molinari 37.66. Ultima vasca, Filippo De Meneghi migliore quest'anno, 2.14.13 a Trieste il 2 dicembre scorso. Vediamo quanto chiude qui nella vasca di casa. 2.14.04 a poco più di mezzo secondo dal record della manifestazione, ottiene il suo migliore stagionale per qualche centesimo e rimane alla posizione 21 nelle graduatorie stagionali assolute maschili. Borsato 2.22.65, quindi Molinari 2.23.36 in terza posizione. Grazie per tutto, buon rientro. Ciao, ciao. Ancora un attimo, non sono ancora confermati questi risultati. Allora attenzione perché c'è una squalifica in questa finale appena conclusa. L'atleta alla corsia 1, Alessio Vendramini, San Vito Nuoto, è stato squalificato. Confermati gli altri risultati, quindi vince Filippo De Meneghi Season Best 2.14.04, con lui sul podio Alessandro Borsato, Matteo Molinari. E quindi nuovo blocco completato, depenniamo i 200 rana e ci spostiamo al podio per andare nuovamente a consegnare le medaglie per la penultima volta quest'oggi, perché poi rimangono solo, ricordo ancora, i 100 stile libero. Quindi a consegnare le medaglie per questo blocco dei 200 rana saranno Nicola Palumbo, presidente Ente Palio Montebelluna, insieme a Davide Quaggiotto, consigliere del comune di Montebelluna. Cerimonia di premiazione 200 rana ragazze. Terzo posto, medaglia di bronzo per Sporting Club Noale, Alice Vetteto. Secondo posto, medaglia d'argento per Fanno Fortuna del Nuoto, Alexandra Omiccioli. E primo posto, medaglia d'oro, vittoria per Fanno Fortuna del Nuoto col tempo di 2.44.66, Veronica Pezzolesi. Cerimonia di premiazione dei 200 rana 2010. Terzo posto, medaglia di bronzo per Sport Club Meran, Maximos Vasileios Serpezis.
Secondo posto, medaglia d'argento per Montebelluna nuoto, Ettore Carletti. E primo posto, medaglia d'oro e vittoria per Idro Soderzo col tempo di 2:37,27, Carlo Genovese. cerimonia di premiazione dei 200 Rana ragazzi 2008-2009. Terzo posto, medaglia di bronzo per Sporting Club Noale, Christian Scanferla. Secondo posto e l'argento per Gymnasium Pordenone, Ruben Zammattio. E primo posto, medaglia d'oro e gradino numero 1 del podio per Idros, vittoria 2:25,90. Damiano Cappellazzo. Cerimonia di premiazione dei 200 Rana Junior femmine. Terzo posto, medaglia di bronzo per Tirrenica Nuoto, Ginevra Magrini. Secondo posto, medaglia d'argento per Wisp Bologna, Melissa Romare. E primo posto, medaglia d'oro, vittoria per Idros col tempo di 2:41,12. Sofia Lorenzon. Cerimonia di premiazione dei 200 Rana Junior maschi. Terzo posto e bronzo per Idros, Nicolò Bernardi. Posizione numero 2, medaglia d'argento per Gymnasium Pordenone, Pietro Martin. E primo, medaglia d'oro e vincitore per Montebelluna Nuoto a 2:24,64, Alberto G. Rotto. Prossima premiazione sono i 200 Rana assolute femmine. Terza posizione, la medaglia di bronzo per Antares Nuoto, Giorgia Simeoni. Secondo posto, medaglia d'argento per Sport Club Meran, Vivian Greif. E primo posto, medaglia d'oro e vincitrice per Gymnasium Pordenone, 2:37,26 il suo tempo, il suo nome Elisa Franceschi.
Prossima premiazione è quella dei 200 rana assoluti maschi. Terzo posto, medaglia di bronzo per San Vito Nuoto, Matteo Molinari. Secondo posto e l'argento a Montebelluna Nuoto, Alessandro Borsato. Primo posto, medaglia d'oro, vittoria Montebelluna Nuoto, il suo tempo 2:14 e 4 centesimi, Filippo De Meneghi. Questo è il podio maschile, grazie agli atleti, era l'ultima premiazione del blocco, grazie a Nicola Palumbo, presidente Ente Palio Montebelluna, e Davide Quaggiotto, consigliere del comune di Montebelluna, e quindi ci siamo, sono le 18:36 in questo momento, siamo arrivati all'ultimo blocco, al gran finale, alla gara regina, le 4 vasche della pura velocità stile libero, chiamiamo i 100 stile ragazze! E allora andiamo a chiudere, a partire come sempre dalle più giovani per poi salire su fino agli assoluti. Presentiamo queste 8 protagoniste a partire dalla corsia numero 1, Sofì Gottardo, Montebelluna Nuoto, 2 Maria Vittoria Serena, Acqua 18, 3 Sofia Basso, Sporting Club Noale, 4 Emma Galeotti, SC Nuoto, 5 Stella Rigo, Arca Team, 6 Alessia Castellan, Rarinantes Venezia, 7 Anna Sorrenti, Sport Club Meran, 8 Chiara Battistella, Hidros. Dentro con questa finalissima, ragazze, 100 stile libero, record di Moica Marcun 2020, 57,96. Emma Galeotti SC, unica sotto il minuto in batteria di qualificazione. Stella Rigo in corsia numero 5 col secondo miglior tempo nuotato in mattinata. Passaggio di metà gara ai 100 metri, vediamo il tempo, 28,88 Galeotti, Gottardo e Basso e Rigo, queste le prime 4 posizioni, il quartetto di testa ai 50 metri. Ora i metri che salgono incrementano e diventano 75, ancora con Emma Galeotti, SC Nuoto, corsia centrale numero 4, lanciatissima verso la piastra d'arrivo, si impone in questi 100 stile libero ragazze con 59,55. Sofia Basso 60-62, Stella Rigo terza posizione 60-68. Confermati i tempi e classifiche di questa finale, ragazze. Andiamo avanti, prossima gara sono i 100 stile ragazzi maschi 2010. Corsia 1, parte Davide Sartori,
centro nuoto Le Bandie. 2 Enrico Botta, Hydros. 3 Samuele Canonico, Montebelluna nuoto. 4 Alex Suruk, Hydros. 5 David Dallalana, Montebelluna nuoto. 6 Alex Bergamo, Gymnasium Pordenone. 7 Pascal Branda, Futura Club Prato. 8 Enea D'Avanzo, Arca Team. Dentro con questa finale ritroviamo i due protagonisti e senza dubbio, quantomeno per quanto riguarda il dorso e lo stile libero, Alex Suruk e David Dallalana per quanto riguarda l'annata 2010. Infatti si staccano fin da subito rispetto al resto della vasca, Alex 26,78, David 26,95. Alex Bergamo in terza posizione 28,07. Ora i metri diventano 75, quindi lanciatissimo verso un'altra, l'ennesima vittoria qui al Memorial Chiara Giavi, mattatore assoluto dell'anno 2010, si impone anche sui 100 stile libero. Alex Uruk 55 3 centesimi, Davide Dallalana 56,40, quindi Samuele Canonico 58,03. Attendiamo la conferma come sempre che già arriva in questo momento, quindi altra vittoria 55,03 Alex Suruk, Hydros. E si va avanti, non ci fermiamo mica, arriva la finale dei 100 stile libero ragazzi. In corsia 1 parte Marco Miccioli, fanno un Fortune nuoto. Alla corsia 2 Alessandro Nerviani, sportivamente Belluno. 3 Andrea Zanin, Nottoli nuoto 74. 4 Vladimir Fetisov, Hydros. 5 Ivan Sartor, Montebelluna nuoto. 6 Gabriele Marson, San Vito nuoto. Alla 7 Alessandro Bon, Arca Team. 8 Leonardo Moro, Ravinantes Venezia. Partita questa finale ragazzi, record di Francesco Peron 50-83. Vladimir Fetisov 52-52 in batteria. Andrea Zanin ritroviamo dopo la vittoria con record in precedenza, si mette là davanti a 24-74, Fetisov secondo, Sartor terzo, Nerviani quarto, Marson quinto, tutti sotto i 26 secondi di passaggio. Zanin davvero scatenatissimo nei pomeriggi di finale, quindi ancora un'altra gran bella vittoria, il tappo della bottiglia che se ne va via, ancora a fare festa, la vittoria nuovamente Andrea Zanin 50 e 99
sotto il muro dei 51 secondi per un solo centesimo. Il record per poco non arriva, ma arriva comunque un'altra ennesima grandissima bella prestazione per lui. Fetisov secondo a 52,15, Ivan Sartor alla terza piazza 52,71. Vediamo se arriva la conferma, mi dicono di sì, e quindi vittoria con gran bella prestazione Andrea Zanini. Ne mancano 4 di finali, chiamiamo la prossima, sono i 100 stile junior femmine. Corsia 1, parte Maria Basso, Idros terzo. Alla 2 Elena Savian, Gymnasium Pordenone. Alla 3 Anna Simon, Sportivamente Belluno. Alla 4 Fiamma Pontello, Montebelluna Nuoto. Alla 5 Giada Piccoli, Notto di Nuoto 74. Alla 6 Noemi Conte, Idros. Alla 7 Gaia Montin, Sporting Club Noale. Alla 8 Alice Giordano, H Team. Nuova finale in corso, sono i 100 stile libero junior femmine, il record primato di Giorgia Biondani 55-00. Corsia 4 Fiamma Pontello, Montebelluna Nuoto nella sua gara preferita, per quanto fatto vedere nella scorsa stagione ha vinto il titolo giovanile ai criteri di Riccione. Al suo fianco c'è Giada Piccoli che prova ad impersierirla per il Notto di Nuoto 74, stesso anno di nascita 2008, anche la virata dei 75. C'è un gran testa a testa tra queste due atlete. Fiamma alla 4, Giada in corsia 5 che forse va addirittura a sorpassare nel finale. Vediamo sul tocco Giada Piccoli, 56,90 in rimonta, ottiene la vittoria con una emozionantissima davvero finale junior femmine. Fiamma Pontello è seconda a 57,14 e poi dietro per la terza posizione abbiamo Anna Simon con 59,56 di tempo ufficioso. Confermati tempi e classifiche di questa finale junior. Quindi erano 4 le finali in precedenza, questa completata la mettiamo nel cestino provvisoriamente in attesa poi delle premiazioni finali e chiamiamo i 100 stile libero junior maschi. Corsia 1 Luca Serart, Sport Club Meran. Alla 2 Larbi Giacomini, Gymnasium Pordenone. Alla 3 Elia Simeoni, Montebelluna Nuoto. 4 Nicolas Pozzebon, Centro Nuoto Le Bandie. Alla 5 Samuele Ostanello, Idros.
6 Enrico Lazzarin, Idros. 7 Riccardo Favot, Ginnasium Pordenone. 8 Giovanni Filippini, Bissauro Nuoto Team. Nuova finale, quella degli junior maschi, il record di Francesco Donin, 49-26 del lontano 2009, Nicolas Pozzebon 52-36 questa mattina, ma insomma è una gara comunque così breve, così veloce, i giochi rimangono aperti, non ci sono chiarissimi favoriti a mio modo di vedere, infatti il gruppo è ancora abbastanza compatto, ai 50, 24 e 95, solo 6 centesimi di margine tra Lazzarini e Pozzebon e poi dietro anche vicinissimi in pienissima lotta per le medaglie. Di là ai 75 metri e l'ultima subacquea per la vasca conclusiva, movimento a centro della vasca con gli atleti che provano a risalire ancora lassù in corsia numero 5. Ostanello per l'Idros va a vincere in 51-74. Pozzebon Nicolas secondo con 52-19, poi terzo Riccardo Favot 52-29. E abbiamo già l'ok per questa finale, quindi responsi cronometrici e ordine d'arrivo ufficializzati. E allora si va avanti, andiamo con la finale dei 100 stile libero a salute. Corsia 1 Anna Spitaler, Sport Club Meran. Alla 2 Margherita Serafin, Notto di nuoto 74. Alla 3 Cristal De Bortoli, Arca Team. Corsia 4 Alice Groppo, Montebelluna Nuoto. Alla 5 Aurora Zanin, Notto di nuoto 74. Alla 6 Elena Curti, Wisp Bologna. 7 Samantha Otler, Sport Club Meran. Alla 8 Maria Viscardi, Idros. Partita allora questa finale, l'ultima del settore femminile, 54,70 il record di Aglaia Pezzato, era stata qui nel 2016, Alice Groppo miglior tempo in batteria, insomma ormai le conosciamo, le ragazze tantissime gare nuotate per loro insieme a Margherita Serafin, Aurora Zanin e via via tutte le altre, questi nomi ormai che ci sono ben impressi in testa. Margherita 27,39 su Cristal De Bortoli 27,63. Ultima vasca, terzetto là davanti, non potevamo chiudere meglio con il settore femminile, sul filo di lana ed è in corsia 2 Margherita Serafin, 57,01 a un decimo Alice Groppo seconda 57,11, quindi Cristal De Bortoli 57,28, Aurora Zanin 57,29.
E sono confermati ufficiali i risultati di questa finale. E allora ci siamo ragazzi, siamo arrivati alla fine, manca l'ultima, facciamo un casino e chiamiamo i 100 stile maschi! E l'ultimo verdetto che resta da dare con questa cala al sipario del 24esimo Memoria Chiara Giavi, medaglie e titoli in palio per i 100 stile maschili. Allora presentiamo questi 8 atleti protagonisti a partire dalla corsia con il numero 1 Giacomo Vettoretti, Montebelluna. Alla 2 Nicola Menegatti, fanno un Fortuna in nuoto. Corsia 3 Filippo De Meneghi, Montebelluna nuoto. Corsia numero 4 per l'Idros, Massimo Chiarioni. Corsia numero 5, il capitano per Montebelluna nuoto, Cristian Ferraro. Alla corsia 6 per Montebelluna nuoto, Luca Sernagiotto. Corsia 7 parte Ettore Nanetti, Ferrara nuoto. Alla corsia 8 Paolo Dalle Rive, Wisp Bologna. Finale 100 stile libero maschili. E allora ci siamo in acqua con quest'ultima finale, record 2005, Klaus Lanzarini 48 e 82, corsia 5 Cristian Ferraro, subito lanciatissimo da davanti con un gran bel margine, 23-42, il 50 d'apertura Sernagiotto, 24-11 Chiarioni, 24-16 in corsia numero 4, già il 75 con Cristian Ferraro, Chiarioni che risale in seconda posizione, vasca conclusiva quindi con Cristian Ferraro che cala il poker, fate pure 4 vittorie individuali, 48 e 91, 48 e 91, vicinissimo a battere un record storico che era 48 e 82, che quindi resiste, lì rimane 48 e 91 per Ferraro, su Chiarioni 50-25, Sernagiotto c'è per la posizione numero 3, 50-69, tempi e classifiche confermate. Bene, allora abbiamo finito le gare, adesso come ben sapete ci sono tutte le premiazioni, migliori prestazioni tecniche, società, quant'altro, però ecco, prima di spostarsi magari in zona podio, visto che siete ancora qua in tanti in piano vasca, io volevo un attimo spendere 2 parole in qualità di speaker e voce ufficiale di questo evento e fare una serie di ringraziamenti, perché senza molte persone tutto ciò non sarebbe potuto avvenire, non sarebbe potuto accadere, mancava tanto. Dal 2020 sono passati addirittura 4 anni, ma è tornato e direi con ottimi risultati il Memorial Chiara Giavi, un appuntamento sempre di rilievo nel calendario regionale e nazionale, non solo. Quindi quest'anno davvero volevo intanto ringraziare voi, tutte le squadre, i tecnici, gli atleti, i protagonisti assoluti, il gentile pubblico naturalmente sempre al seguito dei ragazzi e quindi tutto lo staff, insomma, a partire dai giudici, il gruppo ufficiali gara per il loro preziosissimo lavoro, a partire dai giudici arbitri Fabio Giordano, Mariangela Coppe, quindi gli starter Francesco Bertola, Mirko Antoniol, Antonio Bellavita, Ludovica Imperio, il
e tutti i collaboratori appunto del gruppo ufficiali gara, per poi passare subito ai colleghi cronometristi capitanati da Marco Riato e tutto il suo staff qui al tavolo in corsia con il cronometro in mano, il team di Sightland a curare le riprese, la gestione dello streaming, l'elaborazione dei risultati, per arrivare qui al tavolo dello speaker alla mia destra Corrado, il DJ responsabile della diffusione audio in piano vasca alla mia sinistra. Insomma, abbiamo giocato, scherzato, disturbatrici sì, però poi sotto in fondo è stato un piacere collaborare con voi, quindi grazie a Madda e Federica, e quindi un grazie gigante a tutta la squadra di Monte Nuoto e Monte Belluna Nuoto. Nomino Maria Giulia, Rodolfo, Liliana, ma fare tutti i nomi sarebbe davvero impossibile, il presidente Federico Colbertaldo ovviamente e tutto lo staff, questa macchina perfetta davvero che anche quest'anno ha organizzato un'edizione fantastica. Io ragazzi vi seguo sempre, lo sapete, un enorme in bocca al lupo, buon lavoro, buoni allenamenti, in bocca al lupo per i criteri assoluti e il raggiungimento dei vostri obiettivi, senza dimenticare naturalmente il percorso scolastico universitario. Adesso andiamo a premiare, ma intanto vi saluto, vi ringrazio, buon rientro a tutti e un grande abbraccio da parte mia. Edoardo, buon rientro, buona serata e grazie gigante a tutti voi. Attenzione, un grandissimo applauso a Edoardo Colombo! Sempre un piacere davvero essere qui e provare a raccontare nel migliore dei modi le gare, quindi l'appuntamento già lo possiamo dare, direi ci vediamo nel gennaio del 2025 per l'edizione 25 appunto. Quindi pronti per andare a spostarsi in zona podio a consegnare le medaglie. Abbiamo Rodolfo Giavi, presidente Montenuoto, insieme a Federico Colbertaldo, presidente di Montebelluna Nuoto, e ancora ringrazio per il vostro importantissimo contributo. Cerimonia di premiazione dei 100 stile libero ragazze. Terzo posto, medaglia di bronzo per Arca Team, Stella Rigo. Secondo posto, medaglia d'argento per Sporting Club Noale, Sofia Basso. E primo posto, medaglia d'oro e vittoria per SC Nuoto con 59-55, Emma Galeotti. Cerimonia di premiazione dei 100 stile libero ragazzi 2010. Terzo posto, medaglia di bronzo per Montebelluna Nuoto, Samuele Canonico. Secondo posto, argento per Montebelluna Nuoto, David Dalalana. E primo posto, vittoria, medaglia d'oro per Idros, il suo tempo 55.03, Alex Suruk. Prossima premiazione, quella dei 100 stile libero ragazzi 2008-2009. Terzo posto, medaglia di bronzo per Montebelluna Nuoto, Ivan Sartor.
Secondo posto, argento per l'Hydros, Vladimir Fetisov. E primo posto, medaglia d'oro per Nottoli, nuoto 74 con 50,99, Andrea Zanin. Cerimonia di premiazione dei 100 stile libero junior. Terzo posto, medaglia di bronzo per Sportivamente Belluno, Anna Simon. Secondo posto, argento per Montebelluna, nuoto, Fiamma Pontello. E primo posto, medaglia d'oro per Nottoli nuoto 74 con 56,90, Giada Piccoli. Cerimonia di premiazione dei 100 stile libero junior maschi. Terzo posto, medaglia di bronzo per Gymnasium Pordenone, Riccardo Favot. Secondo e argento per Centro Nuoto Le Bandie, Nicolas Pozzebon. E primo posto, medaglia d'oro per Hydros col tempo di 51,74, Samuele Ostanello. Cerimonia di premiazione dei 100 stile libero assolute femmine. Terzo posto, medaglia di bronzo per Arca Team, Crystal De Bortoli. Seconda posizione, medaglia d'argento per Montebelluna Nuoto, Alice Groppo. E primo posto, vittoria per Nottoli Nuoto 74, 57,1, Margherita Serafin. Cerimonia di premiazione dei 100 stile libero assoluti maschi. Terzo posto e bronzo per Montebelluna Nuoto, Luca Sernagiotto. Secondo posto argento per Hydros, Massimo Chiarioni.
E primo posto e medaglia d'oro per Montebelluna Nuoto con 48,91 Cristian Ferraro. Prossime premiazioni sono le premiazioni delle migliori prestazioni tecniche per ogni categoria, sempre i presidenti di Montenuoto e Montebelluna Nuoto a consegnare i premi, quindi partiamo con le più giovani, categoria ragazzi. Quindi migliori prestazioni tecniche ragazzi, per il settore femminile, ragazze e femmine, viene vinta da un atleta di Montebelluna Nuoto con la gara dei 200 stile libero, un totale di 633 punti fina, Gemma Sfoggia. Gemma Sfoggia, 200 stile libero, 2,844, miglior prestazione tecnica ragazze. E passiamo al settore maschile, sempre categoria ragazzi, ancora una volta con i 200 stile libero, atleta di Nottoli Nuoto 74, 1,52,70, 685 punti per lui, Andrea Zanin. Questi quindi due vincitori delle migliori prestazioni tecniche ragazzi, Gemma Sfoggia, Andrea Zanin. Saliamo alla categoria junior, per il settore femminile, viene vinta dall'atleta di Gymnasium Pordenone con i 400 stile libero, 4,18,87, 738 i suoi punti, Elena Savian. E per il settore maschile con i 200 stile libero, 693 punti per Idros Oderzo, Samuele Ostanello. Quindi migliori prestazioni tecniche categoria junior, edizione 2024, Elena Savian e Samuele Ostanello. E passiamo alle migliori prestazioni tecniche assolute, e per il settore femminile in realtà già ce l'abbiamo perché la ottiene proprio lei, per Gymnasium Pordenone, Elena Savian. Quindi due premi per lei, la miglior prestazione singola della categoria junior e anche la miglior prestazione tecnica assoluta femminile, 738 punti. Mentre per il settore maschile sfondiamo quota 800, 806 per la precisione con i 200, farfalla 1,56,29 per Montebelluna Nuoto, Cristian Ferraro.
E allora siamo arrivati alla fine, alle premiazioni di società. Di nuovo un ringraziamento a tutte le squadre che hanno partecipato, sono 31 in tutto che hanno ottenuto almeno un punto. Verranno premiate le prime 3, ma nominiamo la top 10. 10° posto a pari merito Arcateam e San Vito Nuoto con 50 punti. 9° posto c'è Sporting Club Noale con 51. All'8° posto c'è la formazione 2, diciamo, del Montebelluna Nuoto con 60. Al 7° posto Fandom Fortune Nuoto con 61. Al 6° Wisp Bologna 66. Al 5° Sport Club Meran con 71 e al 4° Gymnasium Pordenone con 85 punti. E quindi saliamo sul podio e chiamiamo la società che chiude al 3° posto con punti 129, Hydros! E quindi i complimenti per atleti e tecnici dell'Hydros, 3ª posizione generale. E quindi sono rimaste 2 squadre, è rimasta o Montebelluna Nuoto o Nottoli Nuoto 74, quindi vediamo chi avrà vinto questa edizione e ovviamente chiamiamo per prima la società che chiude al 2° posto, runner up con 137 punti. Nottoli Nuoto 74. E tra l'altro sveliamo anche il retroscena, perché in realtà Nottoli e Montebelluna hanno fatto gli stessi punti, 137, ma come precisato nel regolamento, in caso di parità vince la squadra che ha vinto la staffetta di ieri sera. E quindi li chiamiamo, vincono con gli stessi punti, ma con la vittoria di staffetta, è la società di casa Montebelluna Nuoto! E qui c'è letteralmente l'invasione del piano Masca, non so come faranno a starci tutti, ma in qualche modo ci saranno, pronti per fare poi la foto finale che finirà pubblicata sui siti, sugli annuari, esposta come ogni anno. È questa la cartolina finale dell'edizione numero 24. E quindi con questa immagine, con le 3 coppe sollevate al cielo, è tutto. Nuovamente cala il sipario e si chiude ufficialmente qui questa edizione. Di nuovo un grazie gigante allo staff, giudici, cronometristi e voi ragazzi. Un enorme, gigante in bocca al lupo per la vostra stagione. Grazie e buona serata a tutti voi.